Ragazzi, eccoci tornati. Siamo su Slime Time. Slime Time. Sarà qualche boss, qualche mostro sicuramente. Ah, questa è, cioè, devo colpire la ripetizione. Ok, vai. Wow. Fai tanta paura, sai? Wow, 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 wow. Può diventare anche un gigante. Cioè rimane un fallito. Wow, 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 wow. Ciao. Wow, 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 wow. Ah no? Sei andata? Boss defeat? Ok, ciao ciao. To infinity and beyond. Il negozio di giocattoli. Devo trovarti il braccio a te, ok. C'è qualcosa di veloce da fare? No. Figurati. Ah, ok, è acida. Acida. Ecco dove sta l'orma di Mr. Potato. Oh mio Dio, che giro enorme mi devo fare. Questi livelli così, mamma mia. Tipo la Super Mario Bros. Non c'è un nemico che devo affrontare e basta. È più semplice, vedete.
Ti odio. Tu dovrai morire prima o poi. Ok, meno male. Ho preso un puccino, wow. Oh, porta le mie cose e ti do un... ok. Ragazzi, un altro minuto e poi stacco. Anche perché non so neanche da quanto tempo sto registrando. Ma credo un bel po'. Abbiamo fatto un bel po' di cose. Vabbè, ciao ragazzi.